Dalla notte di Vivaldi sono i fantasmi. Tante volte la musica è musica pura, non evoca nulla, poi questo è tutto da dimostrare, ma nel compositore c'era solo musica pura mentre scriveva, magari, chissà. Alcune volte la musica è chiaramente evocativa, gli uccellini nella primavera, il cane nel secondo movimento, il temporale, la pioggia, parliamo ora delle stagioni, ma potremmo girare attraverso tanti momenti di musica descrittiva. Poi ci sono anche altri modi di essere descrittiva per la musica, più o meno nascosti, alcuni estremamente nascosti. Che so, una firma di un compositore che firma una sua composizione così, con queste quattro note che per noi da italiani sono Si bemolle, La, Do, Si naturale, ma per un tedesco sono B, A, C, H e quindi Bach. E Bach, che sa benissimo che il suo nome è anche un tema musicale, lo usa. Tutto sommato anche io potrei dire di avere un tema musicale nelle mie iniziali. B, Brizzi, Claudio. Magari un giorno ci scrivo una bella composizione su due note, insomma, andiamo di lusso. E qui non voglio entrare nel vivo di tutti i modi più o meno nascosti attraverso i quali la musica evoca concetti al di fuori di essa. Certo che questo della notte, in particolare questo movimento, i fantasmi, dove sono questi fantasmi? Io esattamente non so cosa fosse nella mente di Vivaldi mentre li ha scritti. Certo che quando vado a suonare mi accorgo che siamo in sol minore, concerto in sol minore, Vivaldi fa cominciare il flauto con questa scala. Ora questa scala in sol minore in realtà non ha una precisa ragion d'essere, soprattutto non ha una precisa ragion d'essere nel normale linguaggio di Vivaldi, che è colui che è uno dei corresponsabili della messa a punto della cosiddetta armonia barocca, quindi quella che oramai si affranca dalla tonalità e che rappresenta un linguaggio compiuto. Diciamo Vivaldi, Corelli, Albinoni sono dei grandi responsabili di questa operazione. Ora per Vivaldi una scala logica sarebbe questa, perché questa con il Mi bemolle fa naturale in realtà per me è una scala modale, per essere precisi frigia, e i bassi come rispondono? Rispondono, ma anche questa è una scala ben lontana dalla tonalità, perché la scala di sol minore ascendente sarebbe per Vivaldi in tutte le sue opere, quando non deve dirci qualcosa, sarebbe questa. E questa in realtà è una scala dorica, un primo modo, l'altra, frigia, era un secondo tono. E la cosa interessantissima appunto è che Vivaldi inizia con frigia, poi fa capolino la tonalità col nostro sacrosanto fa diesis e ancora ora dorico, frigio, poi addirittura a un certo punto verso la fine abbiamo più di una volta un quarto tono. Ora, queste evocazioni di ciò che c'era, appare, scompare, si incrocia e ciò che c'è, sono appunto evocazioni. E quindi si stanno evocando i fantasmi. E solo così? Ma dopo... E poi?
cominciamo a tremare, e ora tutto questo tremore, effettivamente, mentre io lo suono alla tastiera, questo vabbè, così come me lo ricordo lo suono, no? Mentre io lo suono alla tastiera, che so, faccio con una mano, però già tremo, potrei anche farlo con 2 dita, come che sia, certo che il gesto stesso del suonare evoca tremore. Questi fantasmi fanno effettivamente un po' paura. Ma se io penso agli archi, pam, è un tremore. E il flauto, stessa cosa, quando mi dà delle note ribattute, gioca appunto in questo modo. E poi che volano via. E poi lo faccio al rallentatore così si capisce meglio. Del tutto saltellano in giro, del tutto fuori tempo tra di loro, il tempo è tutto sospeso. E comunque una bella volatina, ce la facciamo ancora, sparisce e poi... Signori, è una gran confusione, io mi spavento. E poi si corre. E poi ancora più confusione. Ok, sono tornato a casa, mica tanto, perché poi per andare avanti, mistero dei misteri, e qui, in quella che a questo punto poteva essere una normalissima cadenza, no? Perché e qui ci sta tranquillamente, no? No, non se ne parla nemmeno. A questo punto Vivaldi va per la tangente con un intervallo di settima maggiore discendente. No. E cos'è questo? È un tritono, Diabolus in musica, e quindi la stessa conclusione a questo gioco evocativo è un tritono. E poi si andrà avanti con la parte eccetera. Comunque questo è un piccolissimo racconto su come si può leggere la musica immaginando un po', facendoci delle domande, e non mi sogno neanche di dire che Vivaldi pensasse quello che ho detto io. Certo che delle domande io me le faccio nel momento in cui vedo un uso delle note che non corrisponde all'uso che comunemente fa Vivaldi degli stessi materiali, è lo stesso Vivaldi che ha scritto Fantasmi. Quindi se non lo avesse scritto io non mi sarei fatto venire dei dubbi, però siccome l'ha scritto, tutto sommato, molte corrispondenze con l'idea dei fantasmi